Dopo le lamentele dei circa 1500 pazienti rimasti senza medico di base nel quartiere Meggiaro ad Est, è arrivata la risposta dell'ULSEI. L'azienda sanitaria ha spiegato di essersi subito messa in moto, ancor prima che il professionista di riferimento della zona andasse in pensione, attivando ad esempio la continuità assistenziale diurna in un container, sistemazione non adatta secondo molti cittadini. Si tratta di una soluzione estremamente temporanea perché è legata a dei lavori di ristrutturazione della casa della comunità di Este, che è fortemente voluta e necessaria in quella zona, che per forza di cose, sa meglio di me, deve essere conclusa entro giugno 2026, ma dirò di più entro marzo 2026. Quindi si tratta di una soluzione temporanea, ma è una soluzione comunque adattata in tutto e per tutto alle esigenze per cui per i locali, i locali adeguati, la sala d'attesa, l'ampio parcheggio, cioè c'è tutto in quella struttura. Chiaro, è una struttura temporanea. Una soluzione provvisoria che secondo la dottoressa soddisfa comunque tutte le necessità dei pazienti. Non è un servizio di serie B, perché sono medici di medicina generale, sono medici di ruolo unico, a quota oraria o a ciclo di scelta. Quindi in realtà sono medici a tutti gli effetti, con un alto livello di preparazione e di professionalità, e sono medici che sono stati messi in campo per coprire un fabbisogno orario che va ben oltre quello dell'attività ambulatoriale, perché parliamo di oltre 80 ore settimanali. Non c'è ancora un nome o una data certa sull'assunzione del nuovo medico di base. Quel che è certo è che l'azienda è al lavoro per trovare una soluzione. Tutte le misure mosse per continuare la ricerca di un medico provvisorio che voglia stabilirsi lì e prendere le scelte del medico che è andato in pensione, queste sono cose che continuano ciclicamente, cioè non è che adesso abbiamo aperto la continuità assistenziale diurna e rimane così. Tutte le manovre fatte, tutte le procedure messe in atto per la ricerca di un provvisorio continuano, così come a febbraio Azienda Zero, la Regione ci chiederà di bandire nuovamente le zone carenti e rimettere le zone carenti, cosa che viene fatta annualmente.